5, 4, 3, 2, 1, vai destra 3, per sinistra 3 meno, e sinistra per destra 4, 100, destra 5, per sinistra 5, 50, destra 4 meno, 30, sta a destra, ci danno, vai sinistra 5 stradino, per destra 5 sconnesso, 50, tosso 3, in sinistra 2, no interno, per destra 2 meno, meno scivola, e vai destra 4, 30, a sinistra 2 meno, 50, a sinistra 2 meno meno, Luca apre, 60, 60, destra 2 meno meno, taglia, 80, destra 3, sì, 50, destra 2, stai schista, vai destra a casa, per sinistra 2, 100, destra 2 meno meno, no, per sinistra 4, 30, a sinistra 2 meno, 8, per destra 5, 100, destra 1, altro, 50, indosso in destra 1, sporto, 100, al avvis responsible, cliente, vai destra 2 meno meno, 30, a sinistra 2 meno meno, 30, a sinistra 2 meno, no, e vai destra, 50, destra 2 meno meno, sporta, e dosso in sinistra 2 meno 30 sinistra 1 terra 50 addosso in destra 2 meno lunga 50 stringe destra 1 pango 30 sinistra 1 e sinistra 2 per destra in sinistra 1 rotta 50 destra 2 meno per sinistra 2 meno e vai tornante destro no sinistra 2 50 sinistra 2 nuca e dosso 3 e destra 3 30 destra 2 meno per sinistra 4 50 e dosso in sinistra 3 meno 60 e dosso 4 50 sinistra 5 50 destra 4 su dosso 60 stai destra chicane vai 80 destra e sinistra 3 meno stringe 60 sinistra 3 50 destra 3 per sinistra 2 meno e destra 2 meno meno 50 sinistra 3 su dosso salta scorto 50 50 sinistra 2 meno per destra 3 lunga lunga 30 sinistra 1 vai destra 1 per sinistra 1 sotto il monte Whateaa? 2 d'acepa d'acepa ... d'acepa 2 d'acepa d'acepa